Un magico concerto sul mare, protagonista il celebre violoncellista Giovanni Sollima, che si esibirà su una piattaforma galleggiante di fronte a Piazza Unità. Quello del 14 settembre è solo uno dei 29 appuntamenti del ricco cartellone della seconda edizione del Festival di Trieste, Il Faro della Musica, ideato dalla Società dei Concerti, in collaborazione con i teatri Rossetti e Verdi, il Conservatorio Tartini e la Scuola di Musica 55 e il Comune di Trieste. In programma dal 7 al 18 settembre, con un'anteprima della Filarmonica di Milano il 5. La base è quello del festival, cioè di vivere la città pienamente, culturalmente e musicalmente. E gli eventi di quest'anno sicuramente coinvolgono innanzitutto il concerto al Teatro Verdi, e questo con quattro artisti importantissimi: c'è Alexander Melnikov, Newton Summer, Giovanni Sollima e anche Nikolai Lugansky insieme a Hannah Chang, insomma. E insieme questi a due orchestre, quindi alla Filarmonica di Milano e ovviamente l'orchestra del Teatro Verdi. Dopodiché quest'anno la danza è uno degli aspetti fondamentali, infatti per la prima volta quest'anno nel festival avremo uno spettacolo di danza al Teatro Rossetti. Una particolarità forse su tutte è un concerto proprio sul mare con Giovanni Sollima, che oltre ad andare in teatro a suonare con l'orchestra del Verdi farà proprio un concerto sul mare il giorno prima, il sabato. La particolarità del programma di quest'anno è quella di una crescita nell'arco temporale di questa manifestazione, che da una settimana si estende a 10 giorni con un raddoppio della proposta artistica. Sono vari percorsi che offriamo al pubblico in concerti sinfonici, cameristici, ma con una particolare attenzione quest'anno anche alla danza. La collaborazione con il Teatro Verdi, con il Teatro Rossetti, e Parco e Museo Storico di Miramare, e la Capitaneria di Porto, tutte realtà cittadine molto importanti che danno anche questa possibilità di far godere al pubblico alcuni spettacoli anche gratuitamente, a una miriade di manifestazioni e di eventi che coinvolgeranno la città in settembre dal 7 al 18.